Ragazzi, qui a Salerno lampi e tuoni, ma di pioggia proprio nulla, zero. È già da mezz'ora che fa lampi, tuoni, ma pioggia proprio zero. Un cielo rosso a qualche parte, però ragazzi, ciao Anna, buonasera. Fulmini, lampi, tuoni, ma acqua zero. Il cielo, guardate, è rosso. Non si vede ragazzi, è copertissimo, è nuvoloso, non si vede. Vedi, vedi i lampi da qua, stanno da questo lato qui. È tutto coperto, quindi ci sta maltempo. Vi voglio apposta. È da mezz'ora che fa questi lampi, tuoni, ma ragazzi, acqua zero proprio. No, guarda, io stavo a Salerno, ho detto vabbè saliamo che qua incomincia a piovere forte. Però niente, io ho fatto la corsa per arrivare a casa ragazzi, ma qua no. Tutto bene, Anna. Quindi, vedete, è tutto scuro, neanche la luna si vede. Ma di acqua proprio niente proprio, non ne vuole sapere proprio. Ciao Amelia. I lampi sono tutti verso il mare. Adesso pure quelli si sono calmati, ma che? Mi sa che pure stasera non fa niente. Ciao Rosario. Sì, sì, peccato che speriamo che domani sera la luna si vede perché domani c'è la luna piena e quindi non la voglio perdere proprio. Hai visto il fulmine che mi ha fatto? Vedi, fa così e non fa niente, zero. Cioè, da più di un'ora che stiamo così. Io stavo a Salerno, facevo un sacco di fulmini, ho detto scappiamo, se no qua va a finire che prendiamo tanta acqua. Ma che proprio niente. Abbiamo fatto una corsa quasi inutile. Il cielo, vedi, è tutto grigio proprio. Non si vede la luna, dovrebbe stare qua la luna come regola a quest'ora. Vedi, vedi che fulmine che ha fatto, hai visto? E così sta facendo da 3 ore. Vedi, fulmini che vanno, vengono, però acqua, raga, proprio zero. Sì, sì, mica è tutto, tutto fumo e niente arrosto. Vedi la gente con l'ombrello pure. Ma non piove. Però sento un po', vedi, pochissimo, pochissimo, si sente giusto giusto. Sì, ma leggermente però. Qua è proprio qua, è bianco qua, tanto che è scuro. Vedi? Tutto il lato qua è tutto nuvoloso. Come regola qua ci doveva stare la luna qua. Spero che domani sera non ci sta cosa perché devo fare la ripresa della luna. E ci volesse una bella casa da racco, mica, ma non la fa. Sta facendo solo fotografie, mica, no, a chiave non voglio. Stiamo scattando solo foto qua. Ma proprio ci volesse una saga di scaricata d'acqua bella proprio pesante. Ma che? Io ho fatto pure la corsa per ritirarmi a casa, ho detto qua viene ho detto sai che acqua che incomincia a buttare. Ma che? È uscito un po' di vento pure a Salerno, ho detto qua fra poco arriva tanta acqua, ho detto. Però per il momento ragazzi qua. Sì Amelia, ma pure qua è uscito un po' di vento. Però sta solo facendo questi lampi, tuoni, lampi. Ma di acqua è proprio zero proprio. Ah, pure a Roma è così, è uguale allora. Però avevano detto che il maltempo qua incominciava della mezzanotte in poi, quindi può darsi pure che a breve lo farà.
No, ma un poco d'acqua ci vuole, magari ci rinfreschiamo un po' perché qua comunque fa caldo. È uscito questo vento, ragazzi, però se facesse un poco d'acqua non mi pigliasse mica collera. Vabbè ragazzi, vi saluto, sperando che viene più. Facciamo la danza della pioggia. Non ti preoccupare Alessandro, ma figurati, ma che ci mancherebbe. Tanto siamo abituati qua. Visto che fotografie abbiamo fatto in diretta, ragazzi, sta facendo tanti lampi a mare perché lì è il mare, in effetti, ma acqua proprio zero. Stasera facciamo solo foto, ragazzi. Ciao Patti. Quindi ragazzi, stasera, perlomeno fino a mo', sono solo foto. Ma che no, Alessandro, ma non lo so, però. Vabbè ragazzi, vi auguro una buona nottata, buonanotte. No, adesso ho toccato uomo, ma visto che fulmine che ha fatto. Sì, l'ho letto, vedo il tempo come pazzo, adesso qua fa solo fulmine ma non piove. Ma non lo so nemmeno io, adesso, ma figurati. Qua purtroppo ogni tanto esce qualcuno così. Vabbè ragazzi, vi auguro una buona notte a tutti ragazzi e speriamo che piove perché da veramente non ce ne può. Buonasera ragazzi e ci sentiamo a domani, sperando che tra poco cominci a piovere. Ciao Alessandro, ci stanno un sacco di Alessandro stasera, vabbè. Ciao Patti, ciao a tutti quanti, notte Patti.